Capitolo ottavo La scuola era lontana L'anima del fanciullo si sentiva pervasa da una profonda malinconia I suoi sentimenti si accordavano perfettamente con la natura circostante Sedette a lungo silenzioso e meditabondo La vita gli sembrò piena di amarezza E invidiò Jimmy Hodges che era morto poco tempo prima Doveva essere bello, pensò, giacere addormentato per sempre Farsi cullare dal vento, accarezzare dai fiori e dall'erba dentro la bara E non avere tanti dispiaceri Se fosse stato più bravo in catechismo Avrebbe potuto andarsene diritto in paradiso E quella bambina, perché era stata così cattiva con lui Egli non le aveva fatto nulla E lei lo aveva trattato come un cane Se ne sarebbe pentita un giorno Ma troppo tardi Ah, se avesse potuto morire solo per un certo tempo Ma il cuore dei ragazzi è elastico E non può rimanere compresso troppo a lungo Tom sentì il desiderio di tornare alla vita Che cosa sarebbe accaduto se egli fosse scomparso misteriosamente? Se se ne fosse andato per sempre lontano, tanto lontano di là dai mari In luoghi sconosciuti e non avesse mai fatto più ritorno Che cosa avrebbe provato lei allora? Fare il pagliaccio? No, tale idea lo disgustava ora Le frivolezze, gli scherzi, le buffonate Non si addicevano alla gravità del suo spirito romantico No, egli avrebbe fatto il soldato E sarebbe tornato dopo molti anni coperto di gloria O meglio, avrebbe raggiunto gli indiani Avrebbe fatto il cacciatore di bufali Avrebbe combattuto nelle pianure del Far West E un bel giorno sarebbe apparso alla scuola domenicale A capo delle sue genti Col corpo dipinto e la testa adorna di piume E avrebbe spaventato tutti col suo grido di guerra Ma c'era qualcosa di meglio ancora Egli avrebbe fatto il pirata Ecco, quella era la sua via Il suo nome sarebbe risuonato in tutto il mondo E avrebbe riempito di terrore tutti gli uomini Sulla lunga nave nera lo spirito della tempesta Con la bandiera al vento Egli avrebbe percorso i mari E giunto al massimo della gloria Sarebbe tornato all'improvviso nel suo villaggio Sarebbe entrato in chiesa con la pelle abbronzata Vestito di velluto nero Con la sciarpa rossa, gli stivaloni Il grande cappello adorno di piume La lucida cintura piena di pistole E il coltellaccio al fianco Avrebbe spiegato la bandiera nera Adorna di teschi e ossa di morto incrociate E avrebbe sentito il mormorio della folla È Tom Sawyer! Il pirata! Il nero vendicatore dell'impero di Spagna! Sì, era deciso Era quella la sua vocazione Sarebbe scappato di casa la mattina dopo Per farsi pirata Doveva cominciare intanto a prepararsi A mettere insieme le sue ricchezze Andò verso un grosso albero cavo E si mise a scavare sotto col suo temperino Incontrò del legno Vi pose sopra la mano E pronunciò le parole dell'incantesimo Ciò che non è uscito, esca Ciò che vi è dentro, rimanga Poi raschiò la terra E tirò fuori una cassettina di pino Vi trovò dentro una pallina di vetro Scrollò la testa deluso e disse Questa è grossa accipicchia Scaraventò lontano la pallina E si fece pensieroso Secondo una superstizione sua e dei suoi amici Chi sotterrava una pallina Pronunziando parole magiche Doveva trovare nel di sotterrarla Dopo alcune settimane Non solo quella Ma tutte le palline perdute in vita sua Anche se perdute in posti lontani Tale credenza veniva ora smentita E Tom ne rimase molto deluso Altre volte aveva tentato quell'impresa Ma non era mai riuscito a ricordare Con esattezza il punto giusto Per riprendere la cassetta sotterrata Fu un grave colpo Ma lo attribuì all'interferenza Di qualche spirito maligno Cercò allora un avvallamento del terreno Con un piccolo buco Si sdraiò con la bocca vicinissima al foro Ed esclamò Scarabeo, scarabeo Dimmi ciò che saper voglio L'arena si mosse E al buchino si affacciò un insetto Che subito disparve Non me l'ha detto Ma era uno spiritello Lo sapevo Era inutile lottare con gli spiriti soprannaturali Perciò abbandonò scoraggiato l'impresa Però volle riavere la pallina buttata via E si mise a cercarla Inutilmente Allora ritornò alla cassetta di legno di pino Si mise nella stessa posizione di prima Prese di tasca un'altra pallina E la gettò via dicendo Sorella, va a cercare tua sorella Andò a vedere nel punto dove l'aveva scagliata Ma doveva essere andata o troppo lontano o troppo vicino Ritentò una seconda volta Finalmente ritrovò le due palline vicine all'una all'altra In quell'istante udì il suono lontano di una trombetta In fretta e furia Tom si levò la giacca e la camicia Con una bretella si fece una cintura Prese di tra i rami un arco primitivo con delle frecce Una spada di legno e una trombetta di latta E si avanzò sventolando la camicia Si guardò intorno con circospezione Suonò la tromba e disse Rivolto a un immaginario esercito Fermi tutti! Aspettate il mio comando! Apparve Joe Harper Vestito e armato come Tom Tom gli gridò Ferma! Chi sei tu che osi avanzare Nella foresta di Sherwood senza il mio permesso? Guido di Gisborne non ha bisogno di permessi Chi sei tu che... che... Osi tenere un tale linguaggio? Gli suggerì Tom prontamente Perché essi citavano le parole di libri letti insieme Chi sei tu che osi tenere un simile linguaggio? Io? Io sono Robin Hood E la tua scellerata carcassa se ne accorgerà tra breve Ah! Tu sei quel famoso brigante? Sarò ben lieto di contrastarti il passaggio in questa foresta Piglia! Presero le spade e le incrociarono Due colpi alti e due bassi Un combattimento in piena regola Come era descritto nel libro Poi Tom disse Giù, giù, perché non cadi? Non voglio, non tocca a me Tu hai la peggio Cadi tu! Non è possibile Nel libro sta scritto Con un colpo mancino fece cadere il povero guido di Gisborne Devi voltarti e io ti colpisco nella schiena Non si poteva fare opposizione Giù si voltò, ebbe il colpo e cadde Ma ora, disse rialzandosi Devi lasciare che io ammazzi te una volta per uno Ma non posso, nel libro non sta scritto così È una cosa ingiusta, ecco E allora senti, Giù Tu diventi ora fra Iartà con Match Il figlio del mugnaio E mi dai un colpo di bastone Oppure io sarò lo sceriffo di Nottingham E tu sarai Robin Hood per qualche tempo E mi ammazzerai Questo piacque anche a Giù E i ragazzi seguitarono a riprodurre le avventure Tom ridiventò poi Robin Hood E morì dissanguato per una ferita trascurata Giù, trasformato in un'intera tribù di banditi Gli mise nelle mani un arco E Tom disse con debole voce Seppellite il povero Robin Hood Là dove cade questa mia freccia Lanciò la freccia e cadde all'indietro per morire Ma cadde sopra una pianta di ortica E si rialzò un po' troppo vivamente per un uomo morto I ragazzi si rivestirono E tornarono a casa Rammaricandosi che non vi fossero più banditi E chiedendosi che cosa desse in cambio la moderna civiltà Tutti e due avrebbero preferito fare i fuorilegge nella foresta di Sherwood Piuttosto che i presidenti degli Stati Uniti Grazie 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 Grazie